Presidente, è una giornata emozionante in attesa di domani, la giornata della memoria. Sì, penso che però secondo me dobbiamo superare i luoghi comuni sulla giornata della memoria, sulle pietre d'inciampo e dobbiamo tramutarli in qualcosa che deve essere un argine a delle manifestazioni che anche oggi vediamo di intolleranza ed anche, devo dire, in alcuni casi di persecuzione verso il popolo ebraico. Penso che dobbiamo oggi dirlo con chiarezza e con decisione, perché tutti sono in grado di andare a ricordare, a parlare dei drammi del passato, a dire quello che non doveva esserci, che invece c'è stato, a raccontare dei milioni di morti e di vittime innocenti, però dobbiamo essere anche in grado di mettere un argine a tutte quelle derive che esistono ed anche quelle situazioni nel mondo. Ho fatto l'esempio di Israele, io sono stato un anno e mezzo fa di Israele, sono partito dove mi è stato detto che stavano arrivando i razzi su Israele. Cioè non è accettabile che una persona abbia paura di andare a fare la spesa o di portare i figli a scuola perché rischia che un razzo lo ammazzi, lui e la sua famiglia. Su queste qua dobbiamo avere una posizione molto decisa perché altrimenti far correre diventa pericoloso perché poi un piccolo ruscello rischia di diventare un fiume in piena.